quel ramo del lago di Como, quel ramo del fiume Adda che scende da nord e si dirama per formare in Lombardia i laghi di Como e di Lecco. Uscendo dal lago di Lecco, l'Adda continua il suo corso verso Milano fino al Po, congiungendo le sue acque con il fiume più lungo d'Italia. Ma fermiamoci dopo Lecco, sulla riva sinistra dell'Adda, al lavello di Colorzio Corte, dove sorge il monastero di Santa Maria, un monastero le cui origini antiche sono rese visibili sotto il pavimento in vetro della chiesa. L'anno 1000 le origini della chiesa, costruita accanto al castello andato distrutto durante le guerre tra i vari stati italiani che si contendevano egemonia e potere, ad iniziare da Milano e Venezia. Guerre e potere, la storia ne è ricca, nel passato e nel presente. Ci fu guerra durante il Sacro Romano Impero Germanico di Carlo V d'Asburgo, quando nel 1629 i Lanzichenecchi, in marcia verso il Ducato di Milano per raggiungere Roma, devastarono i villaggi e seminarono la peste. La peste del 1629, di cui si racconta nel romanzo storico I Promessi Sposi. Alessandro Manzoni, riferendosi alla peste, racconta della fuga con la sua perpetua di Don Abbondio. Don Abbondio, il prete delle chiese, in corsa verso un nascondiglio per salvarsi dalla peste e dalla barbarie. Quel Don Abbondio di poco coraggio che, minacciato da Don Rodrigo, aveva fermato il matrimonio di Renzo e Lucia. «Questo matrimonio non sa da fare», gli aveva detto il bravo. Intanto nel lecchese la peste imperversava feroce e sulla riva sinistra dell'Adda il monastero di Laveno era pieno di appestati. I morti non si contavano e morirono anche tutti i frati servi di Maria che accoglievano i malati e li curavano senza la paura del contagio. Non avevano paura di morire, avvolti come erano in quell'abito che la Madonna stessa aveva consegnato ai fondatori dell'ordine mendicante dei servi di Maria. Don Abbondio invece sopravviverà e celebrerà il matrimonio di Renzo e Lucia in un ritrovato coraggio, ma solo dopo avere saputo che il bravo Don Rodrigo era morto nel lazzaretto di Milano.